Bene raga, ciao a tutti dal commendone veneziano. NBA 2K14 New Orleans Pelicans Phoenix Suns. Siamo alla New Orleans Arena e i Suns dominano 63-45 con un Blake Griffin devastante. 20 punti nel primo tempo, ragazzi. Vogliamo vincere la prima gara in trasferta, ragazzi, dopo le vittorie in casa con Portland e Utah e la sconfitta fuori casa a Oklahoma City. Rubio, fallo. Ragazzi, finora una partita tranquilla, veramente. Ecco, affanculo. Ho dominato praticamente dalla contesa. Però non si sa mai nel basket, ragazzi. Non si sa mai. Holiday. Attenzione, fallo di Rubio. Della linea della carità, Davis, primo libero a segno. Secondo libero a segno, vai. 64-47, terzo quarto. Ricky Rubio. Già 8 assist per Rubio. Bogut. Holiday. Ta-na-na-na-na-na. Fallo di Green. Fallo di Green, ragazzi. Holiday dalla linea della carità, dalla lunetta. 2 su 2. Ricky Rubio. Autostrada per Rubio. Fallo di sfondamento, ma va a cagare. Sfondamento di Rubio. Occhio. Sfondamento di Holiday. Due playmaker a confronto. Vai. Ragioniamo, Ricky. Oladipo, gara in questo momento normale, né eccezionale né devastante. Griffin, errore di Blake. Un terzo quarto iniziato un po' così. Mamma mia, cosa ha fatto Evans. 9 punti e 2 assist comunque per Victor Oladipo. Merda, calma. Oladipo. Attenzione, adesso inizia il classico terzo quarto comendiano, che può essere o meraviglioso o una merda. Alley-oop. Calma. Calma, ragazzi, relax. Ricky Rubio. Ma perché devo fare ste cappelle proprio adesso che registro? Ma puttana minchia. Oladipo. Rimbalzo di Blake. Dai, sveglia, Bogut. Ho sbagliato, no. Calma, calma, calma. 6 palle perse da Rubio, 11 assist e 9 punti, ma 6 perse, di cui praticamente 12 in questo quarto. Ma porca troia, Calma. Voglio fare troppo il figo, registro, faccio cappelle. Bogut intanto si è drogato, ufficiale. Terzo quarto da rivedere, almeno per adesso. Guarda che culo. Fallo di Bogut. Primo libero a segno. Il secondo no. Recupera Blake. Vai Green. Svegliamoci. Ancora Rubio, basta. Ma perché le sto perdendo tutte adesso? Ma Dio Cristo.
Calma. Ola. Stoppata, pazzesco. Momento di smarrimento dei Suns. E ancora palla persa. Ragazzi, blackout. Non ci voglio credere. New Orleans è in ripresa. Cosa è successo? Non lo so. Oladipo prova da 3. Phoenix non c'è più, ragazzi. Phoenix non c'è più. Evans. Si è riaperta, ragazzi. Incredibile. Questa è la maledizione del registrare, ragazzi. Porca troia. Vai Blake, ti prego. Oh, ci siamo svegliati. Occhio ancora da solo. Bravi, manco male. Calma. Guarda Blake, 9 rimbalzi e 22 punti. Blake. Ah, vaffanculo, Bogut, ma perché sti falli? Perché sti falli inutili? Holiday. Aia. Bravo Bogut. Victor Oladipo. Green. Niente, questi sono i miei punti deboli purtroppo. Perdo troppe palle. Vabbè. Va bene. Il problema è che ragazzi, nel primo e secondo quarto ne ho perse pochissime. Mamma che rischio. Calma, Kume, calma. Victor Oladipo. Ricky. Blake Griffin. Mamma mia, Griffin. 24 punti, 11 su 13 del campo, ragazzi, per Blake, non è Griffin. Però New Orleans è in corsa di nuovo. È un primo tempo tranquillissimo, tanti errori comendiani, tanti errori di Phoenix. E adesso ce la giochiamo. Victor Oladipo dell'angolo. Erroraccio di Victor. Aia. Meno male. E da prendere il rimbalzo. Van de Victor. TJ Tucker. Blake Griffin. Victor Oladipo. Perché no? Non la volevo passare là. Ma perché fa ste robe? Queste cose non le sopporto. Non la volevo dar di là. Vabbè. Calma, come? Calma. No, se perdo sta partita che era già vinta, mi girano i coglioni. Niente da fare. Mamma mia che panico comendiano. Calma, stiamo tranquilli perché qua ho perso solo in questo quarto 10 palle. Una cosa devastante. La maledizione del registrare va a cagare. Quando si commenta però secondo me si perde un po' di intensità, lo so, di concentrazione, perché non è possibile, cioè primo secondo quarto devastanti e adesso torna a meno 5 da più 13, cioè non è umano. Morris, fallo, va a cagare anche. Siamo solo a più 5. Va a cagare, mamma mia, oh che liberi. Che mattoni.
Calma, Kume, calma. Bravi ragazzi, dai. Ci sono le seconde linee adesso, così si riposano i big. Sì, i big, vabbè, per carità, ottimi giocatori, però non ho ancora una squadra da anello. Christmas. Dragic. Niente, niente, niente. Ma va a cagare. Dragic. Oh, buono. Ottima azione dei Suns. Dai, alzati però, merdoso. Marchiamo. No, no, il triplone. Boh, questo non l'ho capito onestamente. Evans. Bravo Blake, double double di Blake. Double double. Dio Cristo, però non ne passa una. L'unica cosa che non ho mai capito della serie 2K è che troppe palle perse. E non è sempre colpa tua, secondo me. Christmas e l'Epifanias. Solo rete, triplone obeso. Rivers. O Rivers. Bravissimo Dragic, ottimo rimbalzo anche Griffin, molto bravo, vai Epifanias. Barnes, più 10 Suns. Un minuto alla fine del terzo quarto. Ta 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 ra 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 la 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 la. Porca trota. Dragic. Dragic. Questo gioca molto a Skyrim secondo me. Griffin, bravissimo. Blake. Veramente da casa sua. Da casa sua Barnes. Mamma mia. Occhio. Evans. Bravissimo Draghi, ci sono tornati i Suns. Ci ho provato ragazzi. Deve arrivare sto alley-oop comendiano. Che triplone, porca puttana, che sfiga, madonna santissima. Vai, quarto. Dobbiamo gestire la partita e portare a casa la prima vittoria in trasferta. Grandi... No, che sfigunzola. Vai ragazzi, vai Blake. Blake, the best Griffin Fioi. E comunque anche lui non ha la stellina ragazzi, quindi non è ancora considerato una stella mondiale. Griffin in faccia Blake. Mamma mia Griffin. 26 punti, 10 rimbalzi, 1 assist. Questo è Blake Griffin. Erroraccio.
Dopo la prende anche fa. No, beh, questo è un furto, ragazzi. Rubio. Ecco che iniziano le cagate comendiane. Madonna, madonna, ma ragazzi, ce la giochiamo su tutte partite tirate, ragazzi. Questa è l'NBA, this is NBA, Dio santo, basta! Troppa fretta in culo c'ho. La prossima è contro San Antonio, ce la gustiamo anche quella con San Antonio. Dopo vediamo se farle tutte o solo le più belle. Aspetto anche i vostri commenti, ragazzi, se le volete tutte, c'è un po' dura, sono 82. Però le più belle secondo me è la cosa più giusta. Comunque grande Blake, ragazzi. Devo sfruttare l'asse Rubio Griffin con le accelerazioni di Victorone Oladipo. Childress. Holiday. Ma porca mignotta. Riru parabà parabà paravero. Ricky. Victor Oladipo. Green. Blake. Green. Fallo, che culo, qua è andata bene. Attacco non meraviglioso di Phoenix. Primo assegno. Più 6 Suns. Secondo un mattone obeso. Però siamo là, ragazzi. Merda, bellissimo questo. Che dura che Ase, Fioi, che dura che Ase. Vai, Ricky. Oladipo. Green. Bogut. Green. Rubio. Bravissimo per Blake, questa è l'asse di adesso, ragazzi. È l'asse Rubio Griffin, 30 punti, 14 su 16 del campo. Un Griffin mondiale, Rubio. Ed è... Ma perché non va? Ma perché non va? Dove sbaglio? Capisco che magari non ho il tempismo perfetto, ma neanche così, però. Altra palla persa. Cioè io perdo le palle così, ragazzi. Bogut. Vai, Blake. Green. Qua potevo risparmiarmi questo triplone. Va bene, dai. Bello. Rubio. Bravo Bogut. Nostra. Vai Rubio. Victor. Madonna Griffin, che fenomeno. Rubio. Solo rete. Ricky Rubio. 12 punti, 15 assist. Ha perso tante palle, benissimo. Però ragazzi, mamma mia Ricky. Mamma mia Ricky. E che New Orleans è ancora vicina. Bogut. Griffin. Victor Oladipo. Victor Oladipo. 2 triple consecutive da 3 punti, 7 su 15. Fallo di Green. Che partita, ragazzi, la New Orleans Arena. Holiday. Ecco, loro anche non sbagliano invece l'Holly Hoop.
Ricky Rubio. Bogut. Adesso calma che siamo in vantaggio. Green. E qui io non capisco perché dovevo fare sti errori. Cioè, non lo capisco proprio. Cioè, non è possibile perdere così. Non può essere sempre un mio errore. Cioè... Beh. Va bene. Cioè, il basket nell'NBA poi il gioco è velocissimo. Cioè, non posso stare a 2 ore, devo fare passaggi veloci. E non è possibile perderla così tante volte. Ecco ancora, anche qua, dai. Cioè, meno male che è andata bene, ma... È un po' l'unico forse difetto delle serie della 2K, che perdi troppe palle. Per il resto è un gioco no devastante, de più. Victor. Rubio. Il ferro sputa il pallone, cazzo. Occhio che non è finita. Bravissimo Rubio. Bravissimo Blake. Non trovo Pertusi. Bravo. Fallo su Griffin. Bravissimi, bravissimi. Sti tiri liberi. Ok. 9-5 Phoenix, 8-7 New Orleans. Siamo vicini alla prima vittoria in trasferta. Mancano 4 minuti. In realtà manca ancora una vita. Nell'NBA 4 minuti sono come 90 nel calcio, anche di più forse. Vai Green. Da solo Oladipo. Questo non ci voleva. Calma. Evans. No. Mamma mia, bruttissimo. Rubio recupera. Ricky recupera. Bogut. Bruttissimo tiro di Bogut. Bravo Blake, ennesimo rimbalzo di un fenomeno. Il suo nome è Blake Griffin. Mancano 2 minuti e 54 ragazzi. 9-5 Phoenix, 8-7 New Orleans. Ricky Rubio. Dai che deve scorrere. Attenzione Burns. Solo rete. Grandissimo. Dai che i Pelicans sono in difficoltà adesso. Oladipo. Fallo di Holiday, quarto fallo per Holiday. La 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 la. Victor. Pecca. Attenzione.
Bellissimo, dai, che adesso siamo vicini alla prima vittoria in trasferta. Green! No! Bellissima. Bellissima. Vai Ricky. Bogut. Puoi sbagliarmi questo però. Niente da fare. Qua mi giri i coglioni. Dai che voglio arrivare a 100 oggi, cioè non esiste che non ci arriviamo. Ecco. Ma vaffanculo. Più 7. Green. E vaffanculo. 101-91 è fatta, ragazzi. È fatta, ragazzi. Grande vittoria. Con una squadra sicuramente non tra le più forti. Però una buona vittoria. Nostre robe. Ma porca puttana, perché ste cagate. Vai Dragic. Dragic. Bravo Christmas. E si va a vincere, ragazzi. Ancora rimbalzo. E ancora da 3. Vabbè, chi se ne frega. Abbiamo vinto, ragazzi. 101 Phoenix, 93 New Orleans. Raga, un saluto dal Comendone veneziano. Ciao! Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano. Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano.